Hello my friends, today I'm with Roberta and let's watch an osteopathic treatment. Prima volta che fai questo tipo di trattamento, vero? Sì. Un po' di paura? Diciamo no. No. Vediamo. Ok, first time doing this kind of treatment. She's a little scared but not so much. Ok, let's go. Rilassati. Perfetto, ci siamo. Tutto ok? Sì. Brava, tu rilassati completamente. Brava. Pancia in su. Esatto. Perfetto. Rilassa completamente. Ok. Perfetto. Pancia in su. Tutto bene? Sì? Poi pressionante, no? No. Va No. bene. We are a brave patient. Abbiamo una paziente coraggiosa. Allora. Per essere la prima volta sì. Sì, eh. Ok. Rilassa, rilassa il piede, bravo. Perfetto. Sentiti? Hai detto bene? Sì, sì. Non fanno male, tranquillo. No. There is no pain in this kind of technique, so no worries. Let's go ahead. Continuiamo con la parte dorsale. Tu rilassati, lascia fare a me. Brava, morbida, morbida. Perfetto. Morbida, morbida. Bravo. Questa è la clavicola. Morbida, morbida. Brava, rilassa, rilassa tutto quanto. Brava. Morbida, morbida. Brava. Perfetto.
Allora, mettiamoci un attimino seduti da questo lato. Vieni. You can sit on this side. Take a moment to rest, ok? To recover, per riprenderti un attimino. Ci siamo. Continuiamo con la spalla. Let's continue with the shoulder. Relax. Ok, tranquilla. Morbida, morbida. Ok, fare a me. Brava. Adesso lascia cadere completamente il corpo. Bravissima. Così, dondolando, brava. Ok, buono. Cross your fingers, adesso incrocia le dita qua dietro. Brava, ferma così. Morbida, morbida, faccio io, tu rilassati. Perfetto. Ok, brava. Vieni, pancia in giù e appoggia sui tuoi gomiti. Brava, stay on your elbows, più in questa posizione. Brava, rilassati, così, perfetto. Lascia cadere la testa ora e la tengo io. Lasciami la testa e rilassati. Falla cadere proprio di peso, bravissima. Drop your head, perfetto. Adesso rilassati. Brava, ma più rilassata, lascia la testa a me. Più rilassata, bravissima. Brava. Rilassatissima, faccio io. Morbida, morbida. Abbandono la testa. Brava. Perfetto. Facile. Adesso, braccia lungo i fianchi. Gira da quest'altro lato, turn the other side, ok, relax. Let's work on the first rib, lavoriamo sulla prima costa, rilassa, brava. Eccolo qua, perfetto. Ho un po' pressione la costa, no? Un pochino, Un pochino, dai. dai. Allora, tutto molto bene. Adesso tieni qui l'angolo, vieni un pochino più su, vieni un pochino più su così sei più comoda, brava, tieni forte forte. Hold the hedge please e lavoriamo sull'anca sempre, we work on the hip now. Release your legs, lasciare tutto rilassato, bene. Ok, si è sentita l'anca? Sì. Did you feel the crack on the joint? Okay, let's go ahead. Rilassata, brava. Ok. Pancia in su. Andiamo un attimo, comodo. Tutto bene? Sì. Molto molto figo. Dovrebbero fare un po' tutti. Brava, rilassa.
Perfetto. Comoda, comoda, lascia fare a me. Brava. Sempre rilassata così. Adesso lascia la bocca completamente morbida. Brava, la mandibola deve scivolare così. Let's shift the jaw. Ok. Perfetto, brava. Riprendiamoci un attimino che questa era una tecnica importante. Spina powerful technique. Ok, now sit on the side, sediamoci da questo lato, aspettiamo un secondino che ci riprendiamo. Allora, lasciati cadere adesso, drop your body, ok, più rilassata che puoi, lasciati a me, rilassati, più rilassata, bravissima, abbandonata, tranquilla, così, ci penso io, abbandona, brava, tutto bene? Sì. Adesso vieni sul fianco da questo lato, ok, stretch your legs, un pochino più avanti col bacino, vieni, ok, basta così. Non aiutare, rilassa, brava. Ok. A ritardo, a scoppio ritardato. Ok, firma così, rilassa. Non aiutare, bravissima, firma così. Abbandona le gambe, ok, release your legs, drop your body. Perfetto. Vieni un attimo da questo lato, mano proprio sul fianco, to one side, ok. Last technique. I need to check your neck here, don't help me. Rilassati, brava. Rimani rilassatissimo. Perfetto. Lascia la testa a me. Brava. Perfetto. Thanks for watching and don't forget to subscribe. Ciao a tutti.